La sorella di Paul Non mi piace perché ha rubato mia madre Mio padre l'ha ucciso la mamma Ma che dici? E come avrebbe fatto? Con il veleno Io ti piaccio? Non capisco, di che stai parlando? E se facessi l'amore con lei? Ti piace, ammettilo Se vado a letto con Eve vuol dire che dobbiamo vivere insieme? Beh, così pare Ma no, è che mi ha detto portati qualche cambio Prima o poi tutti hanno voglia di uccidere qualcuno Hai mai avuto voglia di uccidere qualcuno? Sì, te